Come sapete, questo ciclo di incontri aveva come scopo e ha come scopo di affrontare il tema della sindone sotto vari punti di vista. Lo abbiamo chiamato appunto un mosaico di ricerche. Ecco. L'abbiamo chiamato questo ciclo di incontri un mosaico di ricerche proprio per affrontare il tema della sindone sotto vari punti di vista. Lo abbiamo affrontato dal punto di vista medico, con vari medici, tra cui la professoressa Cerbo, che è di nuovo qui con noi e sono molto contento della sua presenza. Dal punto di vista scientifico abbiamo parlato con i fisici, con i chimici, e dal punto di vista storico-artistico, storico, letterario. Oggi lo affrontiamo, e io sono molto contento di questa occasione, dal punto di vista teologico. E sono molto contento appunto della presenza dei due relatori. Fra le due conferenze di Padre Tremblay e Monsignor Sequeri io farò una brevissima, spero breve perché breve non è sempre una cosa che cui sono capace, una breve conferenza, una breve introduzione alle icone romane, e proprio per introdurci, non avendo chiamato nessun prete a introdurre oggi la conferenza, perché siamo tutti e tre sacerdoti, quindi nelle altre occasioni c'è stato Monsignor Ruzza, Padre Pasquale e anche altri, e ci introdurremo a questo incontro con un brevissimo documentario in cui vedrete appunto si parla di quella che una volta era l'icona più importante di Roma, la cheropita del Santissimo Salvatore della Scala Santa. Allora mi concedete un secondo per lanciare la cosa, per spegnere le luci, e lo guardiamo insieme. Solo il sommo sacerdote e solo nel giorno dello Yom Kippur per l'offerta dell'incenso. Nella tradizione cristiana il termine indica un luogo inaccessibile. Sin dall'alto medioevo è l'oratorio privato dei pontefici del patriarchio. Una porta in bronzo originale dell'epoca imperiale romana ne protegge l'accesso. Ancora intatti e perfettamente funzionanti i chiavisteti e i meccanismi di chiusura. L'ingresso è aderito dal marmo che Papa Sisto V volle intorno alla porta originale. Entriamo. Sulla destra, 2 fogli di antica cartapecora con l'elenco delle reliquie qui conservate. Del Santa Sant'Omo viene affidata alla bottega dei più famosi artisti del marmo dell'epoca, i maestri Cosmati. Lo testimonia un marmo appena all'ingresso che reca la firma della bottega dei Cosmati. Fu Papa Nicolò III il committente innovatore e gratuito.
Il pavimento cosmatesco è composto dai caratteristici dischi intrecciati fatti di preziosi marmi di colori diversi. Conduce lo sguardo verso l'altare affiancato da due colonne in porfido rosso che sorreggono l'architrave. Due sportelli in bronzo proteggono le reliquie contenute nel vano sottostante l'altare. Al suo interno, in un'arca protetta da massicce inferriate, sono custodite reliquie preziosissime. È da qui che deriva il suo nome di Sancta Sanctorum. I lanzichenecchi, quando entrarono a Roma, entrarono anche qui, ma non riuscirono ad aprire la pesante grata in ferro che protesse così le preziose reliquie conservate al suo interno. Dietro, addossata alla parete, l'antica icona acheropita. Significa non dipinta da mano d'uomo ed è il più antico e il più celebre di tutti gli oggetti sacri conservati all'interno del Sancta Sanctorum. Viene citato per la prima volta nel Liber Pontificalis, un testo risalente alla metà dell'VIII secolo, al tempo del pontificato di Stefano II. L'icona del Cristo, dipinta a Roma tra il V e il VI secolo, rappresenta il Cristo sul trono, ma ne rimangono ormai tenuissime tracce dell'originale. L'immagine che vediamo è quella sovrapposta in seta fatta realizzare da Papa Alessandro III nel XII secolo. La copertura con la maglia d'argento invece è volontà di Papa Innocenzo III. Sul soffitto il Cristo occupa la parte centrale dell'absidiola, con in mano il libro della vita e con l'altra che benedice secondo l'usanza bizantina. Intorno all'icona le immagini di San Nicola, Sant'Agnese, San Paolo e San Pietro, San Lorenzo e Santo Stefano. Gli sportelli che proteggono l'immagine sacra sono anch'essi d'argento lavorato a sbalzo e furono realizzati nel XV secolo. Le pareti del Sancta Sanctorum sono divise in 3 registri. Il primo, dal basso, è ricoperto di marmi e fregi cosmateschi. Il secondo è rappresentato da una galleria di immagini dipinte, intercalate da preziose colonnine torti. Il terzo registro è interamente ricoperto da affreschi dai colori intensi e vivaci, riportati all'originario splendore dai recenti restauri. Sul cielo i colori intensi dell'azzurro fanno da sfondo ai simboli dei 4 evangelisti. Marco, rappresentato dal leone, Matteo da un angelo, Giovanni dall'aquila e Luca da un bue. Per secoli il Sancta Sanctorum era rimasto chiuso nel suo mistero e nella sua sacralità. Si sapeva che era stato dipinto nel 1200, ma si era perduta ogni traccia di quella pittura così antica e preziosa. Quello che è apparso dopo il restauro è un grande ciclo pittorico di qualità eccezionale. 8 scene distinte, 2 per parete, divise da una finestra. Nella prima, sulla parte sovrastante l'altare, Papa Nicolò III offre a Cristo la cappella del Sancta Sanctorum, ai lati le immagini di San Pietro e San Paolo. È curioso osservare che fino a quel momento l'iconografia sacra rappresentava i personaggi con dei volti immaginari. Qui invece il volto è quello di Nicolò III. Dall'altro lato il Cristo, tra 2 angeli, accoglie il dono del Papa. Sulla parete sud della cappella le immagini della decapitazione di San Paolo e della crocifissione di San Pietro. Interessante notare come in quest'ultimo affresco sono raffigurati, così come si presentavano nel 1200, Castel Sant'Angelo, il Colle Vaticano, il Campidoglio,
e il Metaroboli, che era una tomba romana a forma conica che fu distrutta nel XVI secolo. Nella parete ovest vediamo gli affreschi del martirio di San Lorenzo sulla graticola e della lapidazione di Santo Stefano. Qui i restauratori hanno voluto lasciare una parte del dipinto cinquecentesco che aveva ricoperto quello originale del 1200. Si vede chiaramente come i soggetti e le strutture dipinte fossero le stesse, seppur ridotte secondo i gusti delle due epoche. Stessa differenza di stile è visibile nella finestra centrale che divide i due affreschi. Sulla sinistra la parte cinquecentesca, sulla destra quella originale. Nella fascia sottostante della stessa parete della cappella le icone di San Francesco, di San Domenico e di San Benedetto. Nella parete nord della cappella gli ultimi due affreschi del registro più alto. La decapitazione di Sant'Agnese e il miracolo di San Nicola. Il vecchio, padre di 3 figlie, chiede l'aiuto a San Nicola per la dote alle sue figlie, necessaria perché possano sposarsi e non finire in strada. Sul lato destro San Nicola durante la notte fa dono di 3 monete, una in dote per ciascuna figlia. È da qui che nasce la tradizione dei regali per il Natale, che proviene proprio dalla trasformazione nordica del nome di San Nicola in Saint Nicholas e poi Santa Claus. Nel registro sottostante gli apostoli ed altre vie persone. Ancora oggi entrare qui significa ritrovare i segni di una fede che ha guidato la Chiesa nello scrivere la sua grande storia e l'uomo verso il suo destino. Nel silenzio del misticismo che pervade ogni respiro al suo interno, si chiudono gli occhi e si ritrova Dio. Ecco, ho voluto farvi vedere questo brevissimo documentario del Santuario della Scala Santa e della Chiropita perché diciamo che introduce un po' nell'argomento della seconda relazione. E invece adesso sono molto contento di dare la parola a Padre Tremblay, che quando ho avuto modo di invitarlo ha subito accettato e lo ringrazio veramente di cuore. Padre Tremblay è adesso il presidente della Pontificia Accademia di Teologia, credo che sia professore ancora qui, è redentorista anche lui, è insegnato per un po' di anni qui all'Accademia Scoziana e ancora oggi tiene dei corsi. Il titolo che Padre Tremblay, la relazione che Padre Tremblay ci presenta, ci offre è L'uomo della sindone, una chiamata dell'amore che salva. Allora vogliamo accoglierlo con un applauso, nel frattempo io accolgo anche le luci. Forse che dice padre? Forse lei è più... Allora, forse sono queste, Queste qui, perfetto, grazie padre. Allora, buonasera a tutti. Il mio intervento sarà abbastanza breve, 30 minuti circa, e lo divido in 2 parti, una parte più teologica e un'altra parte più breve, dunque più contemplativa, diciamo così. Allora, il titolo conoscete già, il titolo del mio intervento, e comincio subito. Guardando l'uomo della sindone di Torino, possiamo avere solo sentimenti di compassione dinanzi alle tracce del suo dolore. Sentimenti diversi secondo il punto di vista dell'osservatore.
Infatti, se l'osservazione è fatta al di fuori della fede, ci si può chiedere come Dio possa permettere che il suo inviato, il suo intimo, persino il suo stesso figlio, come si dice, possa subire simili oltraggi. Questo Dio non è di una crudeltà inaudita, invece di proteggere il suo intimo lo espone a una spirale di sofferenza quasi illimitate. Quindi, reazione di rifiuto di Dio che si compiace nel dolore dell'altro che inoltre è per lui il più prossimo. Come credere in un tale Dio? L'immagine dell'uomo della Sindone di Torino potrebbe allora diventare una pezza d'appoggio dell'ateismo. Per contro, se l'osservazione si fa nella fede, dunque nella sfera del piano divino di salvare l'uomo dal suo peccato e elevarlo fino al trono dell'Eterno, le cose cambiano di sicuro, ma ci può essere ancora spazio per un interrogativo. Perché c'è bisogno di sofferenze così grandi per salvare l'uomo? La salvezza non si sarebbe potuta realizzare ad un costo inferiore? In questo caso la reazione viene da una mancanza di comprensione di due dati costitutivi dell'uomo dei dolori, cioè il non senso e l'assurdità del peccato e la grandezza dell'amore di Dio. Nella breve meditazione che segue vorrei considerare in primo luogo ciò che è il peccato dell'uomo. Seguirà una riflessione sull'amore divino. Quando il Padre entra in azione alla morte del Figlio suo, non può essere meno di Dio, per parlare con Leone Magno, agirà necessariamente oltre ogni misura umana. Alla luce di queste riflessioni potremo e dovremo infine affermare che l'uomo della Sindone non è una semplice illustrazione ripugnante della sofferenza che al limite diventa negatrice del Dio che la permette, ma il ritratto di qualcuno che si dona nel mezzo del rifiuto di Dio e chiama ad entrare nel progetto dell'amore divino che salva. Il peccato è un'assurdità, è l'opposizione della creatura al suo creatore, ribellione dei figli verso il Padre. Come tale, il peccato è distruttivo dell'essere di colui che lo commette, in quanto la persona è esodo, uscita da sé, relazione e comunione con l'altro e gli altri. È rifiuto del più grande, il peccato, rifiuto della trascendenza, negazione del verticale a beneficio dell'orizzontale, fissazione sull'io, sui suoi capricci e avidità, sfruttamento degli altri a proprio vantaggio. In una parola, il peccato è monologo, esclusione dell'altro e degli altri, che giunge spesso fino a dichiarare l'altro inesistente, l'altro con una grande A. Questa assurdità del peccato ha conseguenze concrete a tutti i livelli, a livello individuale, familiare, sociale e mondiale. Ci vorrebbe troppo tempo per naturalmente illustrare ciò in dettaglio. Per farla breve, rimaniamo a livello mondiale. Si pensi, per esempio, ad alcune delle lobby di oggi che rivendicano il diritto di togliere il diritto di esistere ad alcune persone appena concepite
o portatrice di malattie incurabili. Si pensi anche all'accanimento per arricchirsi a spese degli altri, lasciati senza il minimo necessario per condurre una vita degna di questo nome. Si pensa ancora all'amore del potere pronto ad escludere e schiacciare le persone, a distruggere il loro habitat e le loro culture spesso secolari per espandere la propria influenza e crearsi degli imperi. Molti altri atteggiamenti potrebbero essere citati per illustrare le conseguenze aberranti del male e del peccato a livello mondiale. Tutti hanno come denominatore comune l'uomo che, sedotto dal maligno, si sostituisce a Dio come misura del bene e del male. Queste brevi osservazioni teologiche, antropologiche e culturali non sono che l'eco di ciò che la Scrittura dice del peccato originale e delle sue conseguenze nefaste che si dispiegano nella storia dei popoli e soprattutto in quella di Israele, popolo scelto da Dio per affermare la propria presenza nel mondo e preparare la venuta del Messia promesso in modo da ristabilire con lui l'alleanza rotta dal peccato dei progenitori. In questo contesto vorrei sottolineare un dato che si rivelerà di grande importanza nel corso di questa breve meditazione. Secondo l'opinione comune degli esegeti, il peccato distrugge l'uomo in se stesso e perturba la sua storia d'amore con Dio, ma non, tocca Dio nel suo essere. Più precisamente, se offende Dio e lo concerne nel suo disegno di alleanza, Dio non è insensibile come le dei greci, ad esempio, non lo raggiunge in se stesso. Nell'Antico Testamento Dio soffre certamente quando si vede abbandonato in favore dei idoli che non parlano, che non vedono, non sentono, non camminano. Si pensa alla sua gelosia, ma non si sente leso in se stesso. È sensibile all'ingratitudine, all'infedeltà, alla ribellione, è dunque vulnerabile, ma nel suo rapporto d'amore con Israele, non nel suo essere trascendente. E ciò mi porta a riflettere sull'uomo della sindone. Quando il padre agisce nella morte del figlio suo, non può essere meno di se stesso, ho detto sopra con San Leone Magno. Che cosa significa questo nel contesto delle nostre riflessioni teologiche sulla figura della sindone? Questo significa che Dio interviene massicciamente, fortemente, in profondità massima. E come? Il corpo ferito di Gesù è l'espressione incarnata della sua solidarietà con il peccato del mondo. Contrariamente alla prospettiva dell'Antico Testamento, in cui il peccato dell'uomo non saliva, come abbiamo appena visto, fino all'essere di Dio, nel Nuovo Testamento il peccato segna l'anima e la carne del figlio. La lettera ai Ebrei va fino a dire che i peccatori crocifiggono di nuovo il figlio di Dio e lo espongono all'infamia. Perché questo attacco all'identità di Gesù? Al vertice dell'alleanza che è Gesù in persona, Malachia profeticamente l'ha soprannominato il messaggero dell'alleanza, il peccato si fa pervasivo, incisivo e mordace.
Gesù accoglie in sé il peccato del mondo, sperimenta interiormente il rifiuto di Dio da parte dell'umanità e l'allontanamento di questa dal Padre. Sperimenta corporalmente le ferite della croce e tutto ciò che le accompagna. La sua testa è coronata di spine, la sua carne è lacerata dalla frusta della flagellazione, i piedi e le mani sono trafitte dai chiodi, il suo cuore è aperto dalla lancia. Tutte queste ferite lo portano inesorabilmente alla morte. È l'uomo della sindone di Torino, ma dinanzi a una tale icona di dolore sorge una domanda: perché Dio in Cristo si lascia colpire così dalla colpa degli uomini? Il motivo è sicuramente l'agave. Leggendo la scrittura, infatti, si direbbe che la miseria dell'uomo susciti la misericordia di Dio. Questo è già evidente nella promessa di un Redentore in seguito alla caduta d'Adamo ed Eva. Questa evidenza si accentua nei profeti con testi impressionanti come quelli del profeta Osea e molti altri naturalmente. Essa prosegue fino alle porte e alla fine del Nuovo Testamento, con rispettivamente il messaggio del Battista sulla presenza nel mondo dell'Agnello di Dio e la teologia di Cristo sommo sacerdote nella lettera ai Ebrei. Con l'irruzione del Nuovo Testamento si ottiene dunque, direi, un più di amore divino, perché Dio nel suo Figlio si lascia completamente, vale a dire interiormente e corporalmente, raggiungere dal peccato. È l'icona del crocifisso di cui ho parlato sopra. Detto questo, ci si potrebbe interrogare sul senso di questo amore, giacché in Dio nulla è futile. E la risposta? È nota la teoria della redenzione secondo cui Dio avrebbe potuto salvare l'uomo senza soffrire la sua passione, mediante un decreto di cancellazione della colpa grazie alla sua onnipotenza. Questa teoria non è degno di un Dio che è amore. E allora? Bisogna piuttosto pensare, come già detto, che Dio ci mostra il suo amore lasciandosi ferire dal peccato nel Figlio suo? Certamente, ma ancora di più. Insisto, imprimendo il suo amore nella carne del Figlio suo, uccide nello stesso tempo il peccato, perché questa carne è una carne in stato di adesione al Padre. Nel Getsemani, dopo la sua lotta titanica contro il peccato, Abba, Padre, tutto è possibile a te, allontana da me questo calice. Il Figlio consente a fare la volontà del suo Abba, però non ciò che voglio io, ma ciò che vuoi tu. Sul Golgota Gesù grida: Dio mio, perché mi hai abbandonato? E prima di morire: Padre, nelle tue mani consegno il mio spirito. Il senso dell'amore divino manifestato nell'uomo che non conosce il patire della sindone di Torino è quello di annientare la ribellione dell'uomo mediante la forza filiale, e questo non solo moralmente, ma anche carnalmente, in corpore.
E così la croce in carne ed ossa, che è l'uomo della sindone, diventa, oltre le apparenze, una croce gloriosa. Questo apparirà in piena luce il giorno di Pasqua, quando Gesù, manifestandosi ai suoi discepoli, si identificherà mostrando loro le sue piaghe. Ciò significa che questo stigmate, ecco, sono ora parte della salvezza del mondo. Il protovangelo di Genesi 3,15 aveva già previsto, lo aveva già previsto, indirizzandosi al serpente seduttore. Dio dice: io porrò inimicizia fra te e la donna, fra la tua stirpe e la sua stirpe. Questa ti schiaccerà la testa e tu le insedierai il calcaio. Il peccato non è, come forse si crede oggi, banale ed evanescente, è una realtà consistente e drammatica che arriva fino al punto di attaccare Dio stesso, ma al contempo, ecco, è una realtà sconfitta nella sua audacia, nella sua arroganza diabolica, come Satana è stato sconfitto quando andò da Gesù per essere da lui adorato. Avvicinandosi troppo all'io sono del rovetto ardente che è la croce, il peccato è stato bruciato, consumato, distrutto, annientato della sua fiamma divinamente inestinguibile e trasfigurato. Un no è divenuto un sì. E dunque, appunto, dalle piaghe incise per sempre nel corpo del Figlio che siamo stati guariti. La sapienza di Dio ha vinto così il maligno e noi ne siamo stati liberati. Nell'introduzione a questa breve meditazione ho detto che l'uomo della sindone di Torino potrebbe diventare una pezza d'appoggio dell'ateismo, alla presenza di un Dio che abbandona il suo intimo alle sofferenze estreme della croce. Mi sono anche chiesto se la nostra redenzione non avrebbe potuto essere compiuta con mezzi meno violenti. Le riflessioni precedenti hanno cercato di rispondere a queste domande. Le si potrebbe ora riassumere così. A ben vedere, Dio nel suo Figlio fatto carne non poteva concepire la realizzazione della nostra redenzione in un altro modo di quello che Lui ha scelto. Infatti, per l'amore che è, non poteva considerare il nostro peccato insignificante, data la sua consistenza di rifiuto, di rottura dei rapporti con Lui. Per l'amore che è, non poteva che assumere egli stesso la nostra miseria, sapendo che la nostra malattia ci aveva atterrati, distrutti interiormente, resi incapaci di rialzarci da noi stessi. Per l'amore che è, non ha disdegnato di prendere su di sé la nostra ribellione e la nostra condanna a morte eterna, la vergogna della nostra maledizione, sapendo che assumendola nella sua carne l'avrebbe cambiato in gloria, cioè in adesione filiale. Ripeto, cioè in adesione filiale. Ecco l'amore più grande che l'uomo della sindone di Torino suggerisce e che ci chiama.
Passo adesso al secondo momento, molto più breve, della mia riflessione, dunque il momento che ho chiamato contemplazione, diciamo così. Per lasciarci il suo ritratto, Signore, hai eluso tutte le leggi della natura di ieri e di oggi e a quanto pare di domani. Una riproduzione del tuo corpo crocifisso in negativo impresso su panno di lino del primo secolo della nostra età. Solo un amore grande e forte come il tuo poteva utilizzare un simile stratagemma. Lasciare il proprio ritratto alla persona amata è normale, tutto normale, ma lasciarlo in questo modo all'umanità di tutti i tempi è frutto di un amore inedito che è probabilmente destinato a rimanere tale fino alla fine di questo mondo. Dopo decenni di ricerche scientifiche con i mezzi più sofisticati, non si è arrivati finora ad alcuna spiegazione davvero credibile del fenomeno. L'unica cosa positiva di questa ricerca è di scoprire nuovi aspetti dell'enigma che rimette spesso in discussione le soluzioni già acquisite rispetto all'esistenza di una tale icona. Il tuo volto, Signore, è il più bello di tutti i volti. Tu ne hai donato la riproduzione dopo la morte, in modo che non lo guardiamo più sotto gli aspetti mutevoli della vita e non rischiamo di cambiarne lo splendore con una percezione troppo parziale. Ce lo hai donato dopo la morte perché nel nulla del tuo splendore sia escluso. La bellezza dell'amore infinito segnato da masse di sangue versato che inondano il tuo volto e ne sottolineano per accumulo i tratti divini e la serenità in mezzo alle tue sofferenze indicibili. Ce lo hai donato dopo la morte perché le collate di sangue della tua corona regale, lo hai detto a Pilato, io sono re, che si mescolano con i capelli e macchiano la tua fronte sacra, non vengano cancellati dal sudore, dalle lacrime e da una venerazione intempestiva. Ce lo hai donato dopo la morte per rivelare, l'odaccio del peccato e del suo autore, che tutto spezza, anche i tratti del più bello tra i figli dell'uomo. Un naso rotto per le ripetute cadute della ascesa al Calvario, delle guance tumefatte per la violenza scatenata dei carnefici, una bocca e degli occhi che sono stati chiusi per evitare il rigor mortis. Il profeta Isaia scrive, cito, «È cresciuto come un virgulto davanti a lui, è come una radice in terra arida. Non ha apparenza né bellezza per attirare i nostri sguardi, non splendore per poterci piacere. Disprezzato e rigetto dagli uomini, uomo dei dolori che ben conosce il patire, come uno davanti al quale si ci copre la faccia, era disprezzato e non ne avevamo alcuna stima». Fine del testo di Isaia. L'uomo che il profeta descrive come senza apparenza e bellezza, lo considero qui come la bellezza suprema. Vi è contraddizione in questo? No, perché se è vero che un crocifisso
carico dei peccati del mondo, era visto da ogni ebreo come ciò che di più disgustoso vi fosse in questo mondo. Il crocifisso qui, in questione, non era solo questo, era anche portatore di una missione divina che giustifica le moltitudini, restituendo loro la bellezza originaria dei figli di Dio. Ora, per essere fonti di questa bellezza, bisogna essere la bellezza in sé, cioè il Figlio di Dio in persona. È così che il crocifisso del Golgota, lunghi dal respingere, attira come antidoto alla morte e accesso alla vita divina. Quando sarò innalzato da terra, attirerò tutti a me e conoscerete che io sono, aveva detto Gesù durante la sua vita sulla terra. Sotto le spesse tenebre della croce e del sepolcro covava un fuoco inestinguibile, senza cancellare i segni del suo sacrificio pro nobis. L'uomo dei dolori si trasformava così in fuoco divorante di una bellezza e di una beatitudine senza limiti, quelle dell'Io sono, dell'Oreb, quelle di Dio stesso. Vi ringrazio per la vostra attenzione.